Invitiamo più zerte alla festa Oh Grazie a tutti. mi ha toccolpita non Mi puoi uccidere, testa di cazzo? Gli animali sono assunti! Scolpita! Non oggi! Santo Dio! Stanno veramente sul culo! Spacolo il cervello con gli proietti! Spacolo il cervello con gli proietti! Spacolo il cervello con gli proietti! Grazie a tutti! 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 Tanto non gli servirà più! Grazie a tutti! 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 Ethan, che cosa hai fatto? Ho fatto il mio dovere! Ho liberato me stesso! E ho liberato tutti noi da te! Dalle tue regole! Ethan, no! Io riavrò ciò che tu mi hai negato! Lo hai dato a un'estranea! Però non l'hai dato a me! Io sono il sangue del tuo sangue! Era la volontà di Dio! Tu non conosci la volontà di Dio! Io cercavo di proteggerti! Non capisci? Il sapore è dolce! No! Ah! cosas! La sua anima non è pura Fermalo, per favore Fermo, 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 per favore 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 Per favore